Bonjour à tous et bienvenue dans Échecs et Maths, intégralement consacré cette semaine aux phases finales des championnats de Corse des jeunes. All'Università di Corsica, 185 giocatori, da 6 a 16 anni, si sono raggiunti per il finale di un campionato di Corsica di giovani. Vanno dappertutto e hanno tutti passato una tappa qualificativa nella sua regione qualche settimana annanzi. Di dunque a stonda che l'aspettavano tutti. In gioco è piazza per i campionati di Francia e un titolo di campione di Corsica. 10 titoli sono stati attribuiti per ogni categoria d'età. Per i più giovani la competizione dura una giornata. Per i grandi dura tutta una domenicata. L'affare sono assai serie e i formatori della Lega sono mobilizzati a parecchi per gestire gli avvenimenti e l'arbitraggio. Alla fine di un vero maratona di 6 partite lunghe ci vuole sempre a partecipi per il titolo in le 3 di 10 categorie di questa competizione. Per designare certi campioni di Corsica, tutto si giocherà in 2 partite di blitz. E di brivetta di Corsica Josiane Chevalier che ha lanciato i duatti. Les noirs appuient sur la pendule. Di dei giochi che c'è bolsuto a spartesi, come nella categoria di meno di 10 anni di femmine, tra Stella Sosini di Valagna e Lucille Jossot di Ovio Moro. L'ultima si impone e casca in le braccia di Avo Madrid e della regione. A spartire più strinta in dei meno di 8 maschi ha opposto Elio de la Derrière a David de Carvalho Portella. Hanno disputato una partita di morte di corpo e si pianta di maniera drammatica dopo una mossa illegale, regalando il titolo a Elio de la Derrière, campione di meno di 8. Nella stessa categoria, ma in dei femmine, il titolo rimane a Cerise Castagnerol. Dei meno di 10, i campioni sono dunque Lucille Jossot in dei femmine e Jean-Thomas Geronimi in dei maschi. In dei meno di 12, Elora Micheli è campione in dei femmine. Nella stessa categoria, Marc-Andrea Maurizi, campione in dei maschi, aggiusta un titolo a una lista di già bella lunga. Carla Maria Bartoli e Baptiste Roux si sono imposti in di meno di 14. Infine, Elis Tomasi e Jean-Baptiste Guazzelli hanno illuminato la categoria di meno di 16. Voici une des armes tactiques les plus difficiles à maîtriser, le coup silencieux. Alors, c'est un coup qui ne fait pas échec, un coup qui ne capture rien, autrement dit, un coup discret mais décisif. Championnat du monde de partie rapide, le jeune russe Andreikin va mater le multiple champion de Russie, Peter Svidler. Les blancs viennent de jouer leur pion A4 en A5, les noirs vont placer une superbe combinaison de maths. Dame prend H2, échec au roi. Le roi prend la dame. Tour prend pion, encore échec. Le roi blanc monte en G3 pour éviter un mat immédiat. Comment poursuivre l'attaque avec les noirs? Tour H3, échec, bien joué. Roi F4, seul coup. À vous. Tour en F3, encore échec au roi. Roi E5. Maintenant la pointe de la combinaison, le coup qu'il fallait voir avant de sacrifier la dame. Un coup silencieux pour mater le roi blanc. Pas d'échec donc. Attention, c'est difficile, à vous de jouer. Vous avez les noirs. Tour en G6, bravo. Un coup très joli qui scelle le sort du roi blanc. Le joli mat avec le pion D7 en D6 est imparable. Joli, non?